Benvenuti e benvenuti di nuovo sul canale, sono qui oggi a presentarvi la versione aggiornata per la mod magnetica per il Formula Carbon Formula Carbon, Formula Black e tutti i Formula che usciranno a breve, il V2 e anche quelli che sono usciti, credo anche per la CSL abbia questo tipo di il Formula CSL abbia questo tipo di paletta questa è la mod che avevo fatto in precedenza, che consisteva nella mod magnetica e uno spessorino in metallo questa di qua invece è fatta sempre con la stessa mod magnetica, soltanto che nello spessorino, anche questa adesso è stampato in 3D è in realtà obbligo rispetto al piano, quindi fa combaciare esattamente la calamita della mod con un'altra calamita posta sullo spessore volevo trovare un modo per farvi vedere la differenza, diciamo che forse l'ho trovato, spero che si faccia capire questa già è più dura rispetto all'originale, un bel po' più dura rispetto all'originale, già anche questa dà un bel clac soltanto che se io provo ad alzare il volante con due dita, tenendoli soltanto per le palette, questa si preme e questa rimane pressoché ferma il clac di questa risulta ancora ancora più secco, a chi piace diciamo un feedback ancora più duro, questa diciamo è la novità non so se si vede dal video, la mod coincide perfettamente con, fa coincidere esattamente le due palette sposta la paletta soltanto di 7 mm all'esterno, quindi rimane pressoché identica la distanza se non leggermente più comoda per le palette e il risultato esteticamente non cambia questa è il nuovo click, questa era la vecchia, in realtà diciamo soltanto con il suono è difficile capirne la bontà questo esempio è quello che adesso lo invertite perché la mod era di qua così lo capite meglio alzandola, soltanto quella vecchia si alza, quest'altra ecco, adesso è scattata facendo un po' più di pressione e niente, spero che questo aggiornamento faccia piacere a molti, ci sentiamo presto, ciao a tutti mettete un like se vi è piaciuto il video